Denise la masch... Denise, il foglio! Ma mi sa che se ne ha dimenticato uno Ma stai registrando sempre tutto? Si, sto registrando tutto E butto giù la porta, ciao Ok, allora, quando volete... Allora, eh aspetta, questi qua sono Ma sono due! Facciamo uno per uno? Oddio, sono qui Ma ecco, è abbassata la voce Scus, potresti abbassare un attimo la voce Così lo muro registrando Ciao, di ciao! Ciao! Io so questa cosa che hanno i fratelli Che? No Ditemi quando siete pronti e poi... Ciao, siamo gli Zen Un saluto a tutti gli amici della Hit Charts Di Radio Lewis Ciao, siamo gli Zen Zero estensioni neuronali Un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Lewis Hai fatto già? Hai fatto mai? Hai fatto già? Scusami Quindi se ce l'hai, se non lo rifai Allora Siamo gli Zen Un saluto a tutti gli amici della Hit Charts E' molto bello Fa ci rifassa cagata Ma mi spiegare a questa cortesia Io mi tocco il mattino Un cesarecce Capito? Preparate prima, no? Dai! Iiii! Ciao, sono gli Zen Zero estensioni neuronali Un saluto a tutti gli ascoltatori di Radio Lewis Nando cazzolo Veramente Ciao Buongue Bene, questo comunque lo salviamo Perché lo utilizzo E' molto bello E' molto bello E' molto bello Quanto bello sti filmati tutti me li dai eh su youtube no adesso non è che mi dai proprio la macchina sequestrata ciao siamo gli zetti tu devi andare dall'altra parte ormai capito dai va al serio mamma mia scusateci siamo un po dai su ciao siamo gli zen un saluto a tutti gli amici della hit chart di radio luis faccio di fa ciao siamo gli zen ciao siamo gli zen zero estensioni neuronali un saluto a tutti gli amici di radio luis sentiamo gli amici ho detto tutti gli amici ascoltatori di radio luis ho sbagliato a tutti gli amici di amici ciao siamo gli zen un saluto a tutti gli amici della hit chart di radio luis questo devo passare sai che il line di giovan battista questo è perfetto faccio arrivare ciao siamo gli zen ciao siamo gli zen zero estensioni neuronali un saluto a tutti gli amici di radio luis a tutti va bene va bene dai stai contenti va san giorgio gluni mi fa n'è grazie a tutti